Io credevo di essere innamorato di te, ma era solo una bugia. Credimi, speravo di esserlo, ma purtroppo non provo niente. Perché fai questo? Annette, volevo venire a letto con te e basta. No, so che non è vero. Tu non sei niente. Tu non mi conosci nemmeno. Vedi, il fatto è che io... io amo già un'altra. Che è mille volte meglio di te. Sebastien, non ti credo. Non so come posso spiegartelo più chiaramente. Tu non significhi niente per me. Tu eri solo... Tu eri... tu eri solo un'altra conquista. E tu sei solo un vigliacco, ma guarda come tremi. È questo che sei venuto a dirmi? Scusami, mi dispiace, scusami. Io sono completamente... Sì, sei completamente fuori di testa. Vattene. Vattene! Non toccarmi! Non toccarmi! Non toccarmi! Sebastien, mi fai schifo! Lasciami! Non toccarmi! Vattene. Non toccarmi! Vattene Oddio. Oddio. Un tantino melodrammatico, non credi? Pensavo volessi sapere che cosa è successo fra me e Annette. È tutto finito. Dici sul serio. Hai ragione. Io non posso cambiare. Noi due siamo della stessa pasta. E quindi possiamo festeggiare. Mi piacerebbe. Ma sfortunatamente aspetto una persona, mio caro. E chi? Ronald? Non che siano affari tuoi, Sebastian. Comunque sì. Nocone si. Nocone si. Ma si. Nocone si. Ma sfortunatamente.